Signore e signori eccolo qui, finalmente, il gioco, il vero gioco, è tempo di salpare, è tempo di andare a rubare nelle navi dei francesi Ok, mi stai guardando? Sì Che cosa stai facendo? Salutalo Ma chi era il K? Il K è andato Ma il K? E non solo hai premuto l'ancora che ho praticamente tirato Ma questi sono sei mesi di no stream almeno Ma hai tornato qui E invece il K è forte E' strano però sto K nuovo Fammi raccogliere il K? E' reformed Ma che bello Che carino Favogli una carezzina Che dolce Ma questo bisogna caricarlo qui? Il K, il K Ma come sto facendo? Il PvP Arena significa l'online contro persone Sì Ne sa di sé Ah, stiamo andando a buttare la mia nave Stiamo risalendo? Stiamo risalendo, sta risalendo la nave E' così Oh, c'abbiamo davanti Ragazzi, non è bene mica in avanti Allora, c'è la battaglia Oh, ragazzi Ragazzi, come on you guys? Ragazzi, la battaglia We are friendly We are friendly We are friendly We don't want to stop We don't want to stop We don't want to stop Guys, guys Guys, we win Hai cannoni Ezcare Hai cannoni Hai cannoni Hai cannoni Ho красивo Bisogni che rifuarla Moldio Voi vedi la nave ragazzi Hai cannoni Hai cannoni Hai cannoni Scrive Lol No ragazzi l'acqua parca di riparate Ma Marzo ma te sei puntato Stiamo arrivati qui pure Ma che? Ragazzi stanno arrivando Stanno arrivando i cannoni Spanare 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 Bravo La tonata ha subito danni Io riparo Riparo io Ah beh no La famiglia messa in mezzo è sempre brutta Mi dicono che siamo ancora in PvP Ma non è vero raga siamo usciti dal PvP No siamo ancora in PvP No no siamo dentro Sono i nostri nemici loro Ah cioè loro sono i nostri nemici Adesso cambia tutto Hanno finito tutto Per forza hanno finito tutto Perché stanno letteralmente i palesimenti scendendo dalla nave per provare a luttare qui dentro Tocca bucani ma ragazzi In realtà dobbiamo Ma gli imbuchiamo eh Gli tiro le palle di cannone per spaccagliare Sta scendendo in acqua Sono scendendo in acqua Sono scendendo in acqua Sono scendendo in acqua Sta salendo Sta salendo un pischello Sta salendo Attenti Falo sali Falo sali Dai vieni qua Vieni qua Ragazzi non è merda Ragazzi non è merda Che cos'è Che cos'è Stai venitato Mi sta andando fuoco la nave Ci sta andando fuoco la nave Il pezzo di merda Ce lo siamo Gli ho buttato giù due alberi maestri Buonissimo Regale Veli a favore di vento per andare più veloce No secondo me Mi ha sbudellato Ma è uno di No no È finita È finita Sì È finita È finita Questa è la scena di Pirati di Caraibi a rallenti Dovete ragazzi dovete sbombolarvi ora Gli sta andando un botto di acqua Preso tutto fuoco Due alberi soli giù Sì siamo precisi Ragazzi abbiamo quattro cose precise Ce li fiamo Adesso Musica Musica di gioia Vai sparate Sparate Musica di gioia Musica di gioia La sento Vai sotto sotto Parzo sotto Sto tornando Sparare Sparare Sparapalle Sparapalle Già mo Ragazzi Mi sono brasato dentro Vai Guarda l'ho preso Tirato di sott'acqua È morto È morto È morto Stirato Stirato Risaliamo da noi Spariamo Scebio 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 E per forza Stara imbarcando un po' di acqua Ma no Guarda quanta roba Io Non è trashman Ti sei guaglio di tortugas Bravo Ora che cosa gli sparo La palla della musica Bravo Tutto Gasperi Scebio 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 Ragazzi Stanno ancora sparando Contrattaccando Sparate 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 Scebio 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 Li ho presi Scebio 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 ti piace il mio gioco mi piace il mio gioco mi piace il mio gioco 104 ammazzali te la buttate te la buttate ammazzali oh stop killing stop killing oh you're not friendly non ho niente non stavo fessi già ma io sto riparando la nave te te attacca a qualcosa io riparo io riparo ah puttana di madre però mai che sei si batte co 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 che mi hanno i pelli grossi in bocca gli riempiono la gola calaboy bentornati regà la battaglia per i sea of tips all'alleanza dei mascalzoni deplorevoli ecco fuoco fuoco lo ha pionato lo ha pionato lo ha pionato ci ha tirato tiriamo su l'ancara porca la madonna merdosa aiuto con l'ancara maestro lo ha pionato arrivo sono tornando ma sei morto ci abbiamo precisi dal lato sinistro di papordo ok sparate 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 guarda non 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 bello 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 ragazzi bello vado a controllare sotto si ma ci abbiamo poi quest'altra che tirate un po' di acqua tirate un po' di acqua io sono molti multi qui ma sono rispondati sopra si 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 no ok ho preso te l'ha affondata credo me la dovessi hai messo sta affondata marzo lo bravo buongiorno guardavo su questa ragazzi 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 riuscire a tirare sui no c'è caduto scala ok quella dove stavo io è andata ahahah vede gatti le 7 fa mi io sto a far male pure a quelli sopra ci siamo messi gli effetti siamo messi l'ho stirati tutti ho stirati tutti se è giusto il senso perché fanno che le navi vanno veloce io gli do 10 metri ma che cazzo di giuro siamo dateci i frutti zumpa loompa e diventa ancora più forti però guarda il campo come sa la staccia ce l'abbiamo mi avvicino un po' avvicinate ma ormai zio porco sono veramente sono il palermo ogni luglio sono praticamente in mezzo a mare buio e grigio sale questo grido Dragon Ball GT non era quello ma dove andiamo?